She don't need promises, she just wants the truth. She brings the calm just like a quiet prayer fills the room. Kisses like Sunday, fights like Friday night. And I'd go to hell and back just to hold her tight. She slips right through my hands, shows up like nothing's changed. Yeah, she's wild when she wants, like she's never coming down. There's a storm in her blood, but I see heaven in her brown eyes. It kills me every time. She don't belong to anyone. She's a little bit mine. Dancing like no one watching, barefoot spinning round. Firecracker 4th of July, she's moving at the speed of sound. She makes it look so easy as she walks away. Can't help but wonder what will make her stay. She slips right through my hands. Wonder if she'll ever change. Yeah, she's wild when she wants, like she's never coming down. There's a storm in her blood, but I see heaven in her brown eyes. Oh, it kills me every time. Yeah, she don't belong to anyone. She's a little bit mine.
Porca trota! Non me ne frega un cazzo! Tanto è cenere. Cavolo, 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 cavolo! Il grasso prende fuoco. Per fare le foto mi sono bruciato la ciccia. Un po' bruciacchiato, assaggiamo sto pezzo. Vabbè, ora ce lo gratto via questa parte di bruciata al massimo. Senti come gracchiano queste rane. Una botta di sale. Ora ce lo metto pure vino. Vabbè che a me mi piace un po' abbrustolito. Queste mi sa che le possiamo spostare avanti. No, io direi 1 minuto e tiriamo via tutto. Ragnetto, che te vuoi mangiare la ciccia mia? Giuro va, Prosciutto San Daniele è proprio buono. Beh, io direi di togliere, sì. Qualche pezzo è meno cotto, ma diciamo che me ne posso anche sbattere il cazzo perché ho una fame che mo mi mangio pure sta rane, se sta carne non si sbriga a trovarsi sul piatto, sulla tavola cioè. Magari ci lascio sti 2 pezzi di maiale che questi sì, magari li metto di profilo. Esattamente. Questo lo mangio. Ta-da! L'agnello si deve mangiare con le dita, con le mani, come dicono a qualche paese. Mamma mia che cielo, ragazzi. C'è un cielo. Non vedo l'ora di spegnere le luci. Alla fine penso che a parte le ranocchie non credo
che dovrò avere altre rotture. Beh, finiamoci di mangiare sta ciccia, va. Gianni combina guai. Niente da fare, ragazzi, sono un caso disperato. Niente, questa torcia non ne vuole sapere di stare dritta. Come gracchiano. Ogni tanto do uno sguardo al fuoco perché non si sa mai. Vabbè, dato sì che il montaggio della tenda è stato un vero trauma, non vi ho fatto vedere interamente come cazzo ho montato quella tenda. Dato sì che gli steli ho scoperto che erano spezzati, e uno in pratica ce l'ha infilato rigirato su se stesso con tutti i zeppi di quella plastica maledetta che mi entra anche nella pelle. Alla fine sono riuscito a montare la tenda dopo un'ora. Mentre l'altra, la prima che in realtà volevo montare, ho dovuto abbandonare l'idea perché è una tenda gonfiabile e io non ho una pompa per montare o gonfiare queste tende, quindi magari spero di avere l'opportunità di montarla prossimamente. Cioè, vi dico la verità, mi sto facendo schifo da solo, perché praticamente sono venuto qui con l'idea di prendere un po' d'aria, stare all'aria aperta, ma qui in realtà sto semplicemente mangiando da fare schifo. Cioè, siccome mi è rimasta un po' di brace accesa, a parte che sto mangiando insalata come fosse una pecora, sì. E inoltre insalata, mi sono andato a faccia al fuoco e in effetti ci stavano dei bei carboni ardenti, belli puliti, belli accesi. E allora mi sono detto, cioè, ma se c'hai ancora qualche costatella di maiale, metticela, no? Ho aperto lo sportello sbagliato alzato. Vabbè. Raga, io sono preoccupato di accendere le luci molto tardi. Appositamente ho detto, se accendo le luci anche subito prima di mangiare o prima di cucinare, cioè gli insetti si mangiano. E invece non c'è nemmeno un cazzo di una zanzara. Perché secondo me ci stanno questi ranocchioni che stanno facendo
un ottimo lavoro. Perché per carità non è a gusto, però gli insetti dopo la primavera ci stanno e si accende le luci è inevitabile. Succulenta, questa qua l'ho cotta meglio. Le altre le avevo fatte bruciare. È finita pure la birra, dannazione. Comunque ho alzato un attimo lo sguardo al cielo. Non ve lo posso far vedere, mi dispiace, ma c'è un cielo, ragazzi. Ho anche compagnia, perché prima che facesse buio è arrivata una coppia con un van da Bergamo. E io ho detto, ma dove cazzo l'avete trovato sto posto? Cioè, come l'avete fatto a trovare? Da Bergamo. Perché in effetti è una spiaggetta veramente molto riservata. Secondo me pochi. Secondo me manco quelli del posto. Tutti la conoscono. Comunque, mi ha spiegato che c'è un'app, che adesso non mi ricordo il nome, tipo Park Night, non so del genere, dove praticamente puoi trovare tante sistemazioni per la notte da gente che le condivide questi posti, capito? Specie per chi viaggia in van. Credo di aver mangiato quasi un chilo di carne. Mezza busta di prosciutto, un pacco di... che sono questi? Le crecherine e 2 buste di insalata. Va bene. Ah. Tutto ciò sono le 10:30. È un'ora che continuo a mangiare. No, credevo stesse arrivando già alle 10. Però sono buone queste cose. Porca. Penso che sia la braciata di maiale più buona che abbiamo mai mangiato. Stanotte mi sa che mi faccio una dormita, raga. Dovrebbe andare così. Perché se nel caso dovesse rivelarsi tutto il contrario, è così che col sottoscritto abbandonerà definitivamente, ancora prima di iniziare, l'idea di fare ogni tanto un camping per godersi l'aria aperta e la natura invece di stare dentro le scatole di cemento. Top. Ora mi devo solo bere un litro d'acqua.
pasta e l'immondizia qui vicino al tavolo, ci buttiamo tutto, poi più in là a casa sistemeremo. No, cazzo, è finita la birra. No. Questa non ci voleva. Ci attacchiamo all'acqua allora. Vabbè. Prendiamo l'acqua. Vabbè, la birra è finita, però ragazzi, santa acqua. Ma che stiamo scherzando? Cioè, pensate a un mondo senza acqua. Prima ho detto che si cominciava a percepire un po' di freschetto, ma penso che dipenda comunque sia dal pasto appena ingerito. In realtà io sto scalzo, si sta benissimo. Che mi sa che ho mangiato troppo, come sempre. Devo slacciarmi sul bottone, ragazzi. Pam! Vengo, la luce e mi guardo un po'. Le stelle. Come questa cosa. Fatto. Come sempre. Qualche cazzo sbagliato che devo fare. Bellissimo. Beh, ci vediamo domani mattina. A domani.
La mia donna era al fiume, segnò, e un gringo la voleva. Facciamo che alla prossima puntata andrò a cercare di oro, sì, l'oro degli dèi.